Aspetta, ho sbagliato. Aspetta, oh. Aspetta, sì. No, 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 rifà, no. Aspetta, vai, rifà. Però è inutile. Rifà. C'eravamo scoppiato. Aspetta. Oh, frate. Non sono riuscito a fare la foto. Oh, non sono riuscito a fare la foto. È inizio che tu hai fatto così. Io ho fatto il cucino più agitato. No, devi sempre soffiare quando lasci. Oh, non sono riuscito a fare la foto. Ma il ritorno di Fabio, male, che stai qui. Oh, ma guarda che io aspetto fino a quando non mi prendi fuoco intorno al dito. Io stavo a mettere fuoco al sotto.